Salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube Mecatech. Ici, je partage mon expérience en mécanique générale. Si vous êtes nouveau, abonnez-vous, activez la cloche de notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Merci.
Ragazzi, io non dico la scaletta proprio, stanno vicino un attimo, ma mando le mie prove mi sembra, sicura? Niente, non ha fatto, ti apro il salato. Poi, se guardi, dobbiamo una per mesa, non mi non cadono problemi. Un attimo, una situazione sulla mesa, la risposta con gli altri aspetti la più davanti, a 10 milioni di euro, se dai con il numero di ragazzi, non lo so. Sì,